3, 2, 1, via! 50, 3 destra su crinale, lunga, stringe, in 4 sinistra, stringe, angolo retto sinistra, tieni la destra su 60, 2 sinistra su crinale, stringe. In 3 destra su crinale, in 5 sinistra, e 2 destra lunga, stringe su crinale, in 3 sinistra. E tieni la destra sul dosso, in 4 sinistra lunga, apre su 60, in 6 sinistra su crinale, 2 destra, stringe, non tagliare, in 3 sinistra lunga. In 4 destra su crinale, dosso, e tieni la sinistra su crinale con salto, in 4 destra, 60. 5 sinistra lunga, stringe 3, tieni la destra su salto, in 3 sinistra lunga, apre su crinale, e tieni la destra, in 4 sinistra su crinale, 30 su dossi, 4 sinistra lunga, tieni la destra su 30. 5 sinistra, 5 destra su dossi, 5 sinistra su salto, 5 destra lunga, apre su crinale, campanatura negativa. In 4 sinistra lunga, in 4 sinistra lunga, su crinale, 50. 3 sinistra, stringe su crinale, non tagliare, in 6 destra, e 6 sinistra attraverso cancello stretto, 30. 4 sinistra, 4 sinistra su crinale, in 4 destra, stringe su crinale, e nel cancello. 5 sinistra su crinale, in 5 destra su salto, in 3 sinistra lunga, 30. 4 sinistra lunga su crinale, in 5 destra su crinale, in 4 sinistra, in 4 destra su salto, in 6 sinistra, 170, su dossi, 5 sinistra, in 4 destra, stai all'interno su crinale con salto, in 4 sinistra, apre su crinale, tieni la sinistra su 80. 4 destra lunga, stringe 3, non tagliare, tieni la sinistra su 30, 4 destra su dosso, in rallenta 4 sinistra attraverso tronchi, 30, angolo retto sinistra. 30, 4 destra, apre su crinale lunga, stringe tornante a destra, in 6 sinistra su crinale. Tieni la destra su 60, 3 destra, apre su crinale, campanatura negativa. 6 destra su crinale, e angolo retto destra nel cancello, 60. Crinale, in 5 destra su salto, in 3 sinistra lunga, stringe su crinale, in 5 destra lunga, stringe, in 5 sinistra, e 2 destra lunga, stringe. In 4 sinistra, apre su crinale, 50, su crinale, 5 sinistra, sul traguardo, 60, allo stop. 9 intra, il 2 kl wasted la durumda, i tuni di depoire an stripsi. 9 spiagr Soul, di apre su crinale, bora su crinale, beautiful fiona, ataverso stres min comprava chinocha, doóst antarnia company. Ancagare SHA Grazie a tutti.